Abbiamo visto in questi mesi come il tema delle risorse all'interno del sistema sanitario nazionale e regionale sia un tema strategico e come tante delle azioni che vorremmo e avremmo voluto mettere in campo non sono potute essere realizzate proprio perché le risorse a disposizione non erano sufficienti. Da quello che ci è dato sapere, peraltro, sembra che il piano del Recovery Fund destini alle spese sanitarie soltanto 9 miliardi, è evidente che in queste condizioni faremo davvero fatica in futuro a sostenere la crescente spesa sanitaria e le crescenti necessità di offrire ai cittadini veneti un servizio sanitario regionale sempre più efficiente ed eccellente. Quindi io credo che sia doveroso che questo Consiglio regionale si esprima in merito a un grande tema di discussione politica, e cioè cosa fare con il cosiddetto MES, cioè il Meccanismo Europeo di Stabilità, che assegnerebbe all'Italia 37 miliardi per spese dirette e indirette legate al sistema sanitario e dell'istruzione e che probabilmente potrebbe cambiare radicalmente la capacità di risposta anche del Veneto sui bisogni emergenti. Ora, io non mi sfugge, sono pienamente consapevole del fatto che non è una decisione che è in capo a questo Consiglio regionale, ma abbiamo assistito in questi mesi il nostro Presidente di Regione esprimere opinioni su legittimamente, su qualsiasi provvedimento il Governo ha assunto. Io credo che se questo Consiglio regionale esprimesse un indirizzo rispetto a questo tema, potremmo contribuire ad una discussione molto importante che, se anche riguarda strumenti che appaiono lontani, quello che deciderà la Commissione europea, in realtà poi riguardano concretamente la vita di milioni di cittadini e cittadine venete. Quindi con questo emendamento chiedo che sia inserito in quella parte di relazione in cui giustamente l'amministrazione sottolinea l'importanza strategica delle funzioni legate al sistema sanitario regionale e l'importanza del fatto che dentro quel settore continuino ad aumentare potenzialmente gli investimenti. Allo stesso modo, per coerenza, questo Consiglio regionale potrebbe chiedere l'adozione dello strumento del Meccanismo Europeo di Stabilità, che consentirebbe anche al Veneto di poter fare affidamento su una rilevante quantità di risorse e che ci consentirebbe di offrire ai nostri cittadini certamente un avanzamento nei livelli del sistema sanitario già eccellente. Grazie.